esiste fino alla fave e all'immortalità. Oh, sì, certamente. I posteri ci erigeranno monumenti. Sei un grande oratore, Spiegelberg, quando si tratta di fare un gaglioffo di un galantuomo. Ma dite un po', dove si è cacciato il morto? Lascia stare il morto e rispondi a me piuttosto. Forse che non è da galantuomo alleggerire i ricchi delle loro preoccupazioni? Non è strumento degno della provvidenza che rimette in circolazione il denaro che stagna e ristabilisce l'equilibrio dei beni? E poi pensate alla gioia di gustare un buon arrosto, sapendo che ve lo siete guadagnato col vostro coraggio, col vostro fucile, con l'ansia delle lunghe notti d'attesa. Ma pensate alla soddisfazione di essere rispettati da tutti, deboli e potenti. E magari dondolare in cielo appesi ad un capestro. L'idea ti fa paura, cuor di coniglio. Quanti geni che avrebbero potuto riformare il mondo sono imputriditi sul palco della tortura. E non si parla di loro per secoli e millenni? Mentre re e grandi elettori sono ignorati dalla storia e dalla memoria degli uomini. Quando il viandante ti vedrà dondolare qua e là al vento, dirà fra sé, sì, quest'uomo di certo non aveva la zucca piena d'acqua, e sospirerà sulla nequizia dei tempi. Sai che ti dico, Spiegelberg? Sei grande. E allora, per tutti i diavoli, perché non ci decidiamo? Sì, fratello Maurizio, la tua proposta non è cattiva. Questo è il mio parere. E anche il mio, Spiegelberg. Tu mi hai conquistato. Novello Orfeo, hai addormentato col tuo canto la mia coscienza. Quella belva che ulula sempre. Sono con te. Si omnes consensiunt, ego non dissenzio. Qua la mano, Maurizio. Ed ecco la mia. Così consacreremo la nostra anima all'inferno. È il vostro nome alle stelle. Ma che vi importa dove l'anima vada? Diavoli e dannati si abbiglieranno a festa e toglieranno dalle ciglia la furigine dei secoli per assistere al nostro trionfale ingresso. Su dunque, coraggio! Ma cosa c'è di più bello al mondo di questa ebbrezza, di questo entusiasmo? Andiamo, ragazzi! Un momento! Andare dove? Noi siamo i tentacoli, ci manca il capo. Ma cosa sta predicando questo infingardo? Forse non c'è già il capo prima ancora che si muova un solo membro? Seguitemi, amici! Un capo che ci illumini e ci guidi. Sì, sì. Roller ha ragione. Ci serve una testa politica, una testa fine. Se penso a quello che eravate un'ora fa e quello che siete ora in virtù di un pensiero geniale. Se potesse sperarlo, non è che è un sogno. Io temo che non accetti. E perché no? Parla chiaro, amico. Per quanto sia difficile guidare una nave nella tempesta, per quanto pesante sia il peso di una corona, ebbene, io credo forse che quell'uomo accetterà. E se non lo fa, tutto va a fondo. Sì. Senza il mor siamo un corpo senza anima. Tu parli di mor? Certo! E di chi, se no? Uomini! Uomini falsi! Razza ipocrita di coccodrilli! I leopardi e i leoni nutrono i loro nati, persino i corvi fanno banchettare i loro piccoli intorno ai cadaveri! È mio padre! Ho imparato a sopportare la malvagità. Posso sorridere al nemico che infuria su di me. Ma quando la voce del sangue tradisce, quando un padre adorato ci danna e ci maledice, eccomi trasformato in tigre da mansueto agnello e ogni mia fibra anela alla vendetta e alla rovina. Mora, ascolta. Vivere da masnadiero non è meglio che languire a pane e acqua nel tetro sotterraneo di un castello. È questo il premio al mio rimorso, alla mia umiliazione, al mio pentimento?
Questa la risposta alla mia ansiosa speranza di perdono. Ma ora ascolta quello che ti dico. Una belva si sarebbe commossa, una pietra si sarebbe disciolta in pianto misericordioso alla descrizione del mio rimorso e della mia miseria. E invece, non ci sono che gli uomini che possono essere gelidi e crudeli come le iene. Ma ascolta dunque, la furia ti rende sordo. Via, via! Non sei tu un uomo, non ti ha dunque generato una donna. Lontano dai miei occhi, tu che hai il volto di un uomo. Oh padre, ti ho così profondamente amato, avrei dato mille vite. Chi in questo momento mi mette in mano una spada infuocata? Chi mi dice come colpire, stritolare, distruggere la vita di quelle vipere che chiamano uomini? Quello è il mio amico, il mio padrone. Lo adorerei. Questo appunto vogliamo dirti. Che siamo tutti con te. Sì, siamo tutti con te. Vieni con noi nelle foreste della Boemia. Ci riuniremo in una banda e tu sarai il nostro capitano. Sì, devi essere il nostro capitano. Gli occhi schiavi traditori, lui il capo. Chi ti ha suggerito questo? Ascolta, amico, questo tu non l'hai tratto dalla tua anima. Chi te l'ha suggerito? Oh sì, per la morte dalle mille braccia, l'idea merita di essere adorata. Per l'anima mia, assassini e briganti, voglio essere il vostro capitano. Viva il capitano! Che glielo permetterò io. Ecco, è come se una benda mi cadesse dagli occhi. Ma che stolto ero a volermene tornare in gabbia. Anelo all'azione, alla libertà. Assassino e predicante, con queste parole io metto la legge sotto i miei piedi. Gli uomini hanno ignorato l'umanità quando io mi sono appellato ad essa. E allora, simpatia umana, comprensione, via dal mio cuore! Non ho più affetti, non ho più padre. Il sangue e la morte mi faranno dimenticare che qualcosa mi fu caro al mondo. Sì, sarò il vostro capitano. Ho deciso. E che la fortuna arrida al più implacabile, al più feroce. Tutti qui intorno a me. E giuratemi obbedienza e fedeltà fino alla morte. Giurate qui, sulla mia destra. Ti giuriamo obbedienza e fedeltà. Fino alla morte. Fino alla morte! E io vi giuro di rimanere fino alla morte il vostro fedele capitano. Questa mano uccida chi di voi esiti o dubiti o si tiri indietro. E ciascuno di voi faccia lo stesso con me, se mai capiti che io manchi al mio giuramento. Siete soddisfatti? Certo. Lo siamo! Andiamo dunque. Non temete i pericoli alla morte, perché su di noi veglia l'inflessibile fato. Saremo tutti raggiunti da esso un giorno o l'altro, e l'ora scoccherà ugualmente. Sia che ci sdraiamo su giacigli di piuma, sia che sfidiamo la forca e la ruota sulla pubblica piazza. Andiamo! C'è una lacuna nel tuo programma. Dimentichi che il destino essere aiutato.
Tu distogli lo sguardo da me, Amalia. Merito forse meno di colui che è stato maledetto dal padre. Scostati. Padre misericordioso, quello che getta il figlio in pasto ai mostri al male e non gli tende la mano per salvarlo. Il suo unico figlio. Credevo ne avesse due. Oh sì, ci sei tu. Ed egli merita di avere un figlio come te. Sul letto di morte stenderà invano la mano per incontrare quella di Carlo e la ritirerà rabbrividendo. Perché toccherà invece la tua, viscida e fredda. Dimmi, Francesco, amoroso cuore di fratello, che devo fare per essere maledetta anch'io? Tu deliri, cara. Ti compiango. Compiangi tu forse tuo fratello? No, tu lo odi. Così tu odiassi anche me. Amalia, io ti amo più di me stesso. Mi ami? Allora ti rivolgerò una preghiera. Nulla ti so negare. Oh, si tratta di una preghiera che puoi esaudire senza il minimo sforzo. Odiami. Arrossisco di vergogna se pensando a Carlo mi ricordo come poco fa che tu non mi odi. Me lo prometti? E ora va, lasciami. Sto così volentieri sola. Tu fantastichi, ma ti ammiro. Nel tuo tenero, affettuoso cuore regnava Carlo, lo so. Nella realtà e nei sogni tu non vedevi che lui. Sì, lo confesso. A dispetto di tutti voglio confessarlo davanti al mondo intero. Io lo amo. E perciò, Carlo, è crudele, inumano ricompensarti così. Dimenticare una donna che lo ama del tuo amore. Come? Dimenticare? Non gli avevi messo al dito un anello di diamanti come pegno di fedeltà? Ah beh, sì, sì, capisco. È difficile per un giovane resistere ai vezzi di una donna facile e bella, sia pure su una sgualdrina. E come fargliene una colpa? Se lui non aveva nulla da darle in cambio. In cambio dei suoi baci, delle sue carezze. Il mio anello ha una sgualdrina. È la verità, purtroppo. E si trattasse solo di questo. Un anello, in fondo, per quanto prezioso, si può ricomprare. Ah, ecco, forse non gli piaceva l'incastonatore, ha voluto cambiarlo con uno più bello. Il mio anello! Sì, Amalia, un simile tesoro qui al mio dito e donatomi da te. Soltanto la morte avrebbe potuto strapparmelo. Non è il valore dei diamanti, non la finezza del lavoro. È l'amore che ne costituisce il solo pregio. Tu piangi, fanciulla cara. Guai. Guai a colui che spreme lacrime così preziose da questi tuoi occhi divini. Ah, e poi se tu sapessi tutto, se tu ora lo vedessi in persona. Mostro, che dici? Non è sempre il mio Carlo? No, taci, taci, non mi chiedere altro. Ah, se il vizio si servisse almeno di un velo per nascondere agli occhi del mondo i suoi aspetti più ripugnanti. Ma no, esso corrode l'organismo fino al midollo. Deturpi il fascino della giovinezza, fiora come una maschera infame e rivelatrice. Tu hai visto negli ospedali quegli esseri ripugnanti, al cui cospetto l'orrore uccide la pietà anche nel cuore più tenero e generoso. Ebbene, richiamali alla tua memoria e Carlo sarà davanti a te. I suoi baci ti avvelenerebbero, le sue labbra contaminerebbero le tue. Sei tu l'infame che bestemmia. Quel Carlo che ti ho descritto non ti fa orrore. La sua visione non ti muove di brezzo. Ebbene, va! Va ad ammirarlo di persona! Il tuo bellissimo, il tuo angelico, il tuo divino Carlo! E ti smarrirai in una nera vertigine, simile a quella che ci assale quando sentiamo il lezzo di una carogna o l'odore di un campo di battaglia disseminato di morti! No. No, sono ingiusto. L'amore vincerà. Sì, non si può condannare un uomo sulla causa del suo aspetto esteriore. Anche un corpo misero e deforme può albergare una grande, amabile anima, splendida come diamante nel fanco. A meno che ogni sua virtù non sia fuggita con il pudore e lo spirito non sia diventato deforme come il corpo.